Venti Quando il sangue scorreva veloce, bramoso, avido di vita, felice. Ecco orgiunger dal nord la tramontana, fredda, gelida, la vedo, la sento, sul capo un diadema di millenni, sopra il manto miliardi di esistenze sparsi, sul corpo avvolta un'aura di serena pace. A lei affido i miei vissuti anni e gli ultimi che ancora verranno.